Il tuo respiro vive nella terra che coltivo. Batte il cuore, vedendo i riflessi della luce dei tuoi occhi incisa nell'aria. Tremano le gambe camminando nel filare. Le foglie verdi appuntite si erano aperte al tuo volto sospeso su un tappeto colorato dalle tue mani. Punge la pelle ammirando il tramonto. I tuoi capelli baciavano il paesaggio all'orizzonte inebriato dal tuo profumo. Che odoro dappertutto.